sicuro e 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 ma dai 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 ma di là non ce n'è io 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 e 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 non vale imparare dal mago eh è il mago che le fa così dai che quando è così non parti più dopo e dagli due tieni aperto e dagli due morbidi appena appena no apri e dagli due due pedalate leggere appena appena tieni spalancato appena appena e senza farla accendere boom molla tutto e accendi che bastarda dai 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 tu la mia e tu dammi la tua vieni qua prova a venire qua metti metti di su qua spanti che sei più in alto vai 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 ancora bravo oh fermati lì cazzo così sei più in alto eh oh cazzo e allora ora